Buonasera, ciao ragazzi. Allora, vi faccio una direttina rapida e veloce. Dato che ieri sera si è toccato l'argomento recensioni, no? Volevo mostrarvi un esempio concreto, reale, di quanto peso abbiano le recensioni mm, in una decisione di acquisto da parte dei vostri clienti. Ok, perché spesso si parla un po' delle recensioni così come se fossero una cosa in più, no? Una cosa che conta fino a un certo punto. Vi faccio vedere l'esempio mio. Io, ad esempio, oggi da un'oretta che sto cercando informazioni per acquistare un PC, un Mac nuovo, ok? E sto cercando di trovare le informazioni e di trovare appunto il sito dove acquistarlo. Ok, come farete anche voi, insomma, magari confrontate un po' di prezzi, un po' di proposte così, e poi scegliete quelle due o tre più interessanti e magari andate a fondo su quello, no? Io di solito faccio così, tantissime persone fanno così e magari probabilmente anche i vostri clienti fanno così, no? Non importa che voi vendiate, siate un e-commerce, anche se siete un'attività locale, siete un estetista, la parrucchiera o qualsiasi cosa, le persone sono sempre più abituate a controllare, no? Quindi a verificare e controllare le opinioni anche degli altri clienti. Io, come vi dicevo, sono arrivato a due scelte finali, diciamo, due proposte finali. Ci sono due e-commerce. Questo è uno che si chiama Sfera Ufficio, che sinceramente non conosco, non li ho mai sentiti e ovviamente prima di spendere 1600 euro voglio controllare bene chi sono sta gente, no? Quindi mi sono informato chi è sta azienda, di dove sono, eccetera, eccetera. Soprattutto sto controllando le recensioni da più piattaforme, quindi c'è per esempio Trustpilot, ok, che è una piattaforma di recensioni verificate, abbastanza famosa, abbastanza affidabile. Quindi questi hanno 3000 e passa recensioni di clienti che effettivamente hanno fatto un acquisto sul sito. Quindi io per scrivere una recensione qui devo aver fatto un acquisto sul sito. Vedo che la media è 4,3, insomma non è male, 3000 recensioni è un buon numero, mi dà una certa tranquillità, ok? Poi vedo che ne hanno anche su Trova Prezzi, che è questo è un comparatore di prezzi, anche qui vedo che ne hanno 3000 e passa, 3380 voti con una valutazione di 4,4, che quindi è in linea con quella dell'altro. Fidati, che è un'altra piattaforma diciamo, di recensioni verificate. Qua ne hanno meno 367, però insomma la media è sempre alta. Anche qui Shopee di 190 recensioni, insomma hanno un buon numero di recensioni, ok? Queste sono piattaforme affidabili e quindi questo mi dà abbastanza tranquillità. Ok, ho trovato poi invece un altro sito il cui prezzo più o meno è simile, però sono andato a verificare le recensioni anche di questo sito qua e qua le cose sono molto, molto diverse. Allora, il sito è Comet, che è un'azienda che comunque avevo già sentito e che mi sembra anche più famosa, però quando sono andato a vedere, a cercare su Google, no? Premetto, non l'ho detto prima, io vado su Google, scrivo il nome dell'azienda recensioni, che è un classico, no? In questo caso Comet.it recensioni. Quello che vedo a colpo d'occhio non mi fa per niente una bella impressione, perché vedete qui Trustpilot, che è la piattaforma di recensioni quella che vi ho detto prima. Su Trustpilot questa azienda vedo subito a colpo d'occhio che ha 253 recensioni, quindi neanche tantissime, con una media di 2,6 su 5.
Se io vado dentro e vedo quello che scrivono i clienti, cioè mi fa cambiare idea su questo sito in 2 nanosecondi. Cioè questo scrive vergognoso, rimborso mai arrivato, servizio clienti inesistente. Questo dà 5 stelle, quindi questo sembra che sia stato contento. Questo 1 stella, pochissima affidabilità. Questo vorrebbe anche rivolgersi alla polizia postale. Esperienza imbarazzante, questi mi sembra non abbiano ricevuto i prodotti o forse sono arrivati rotti e non rispondono. Ordine e risposta mai ricevuti, quindi questo non ha ricevuto né l'ordine né nessun riscontro da parte di questo sito. Anche questo 1 stella, informazioni ingannevoli e incomplete, 1 stella, società ridicola e truffaldina, questo va bene a 5, una brutta esperienza, col sito non risponde mai, pessima esperienza, cioè vedete, no? Stessa cosa anche su questo altro sito, qua vedo che vabbè, qua ce n'è solo una, però questo non lo conosco. Su Facebook anche qui hanno solo 3 recensioni, una media di 1,7. Insomma, vedete che già a colpo d'occhio, io se sto facendo il confronto tra uno e l'altro dove il prezzo è più o meno simile, ma ho bisogno di avere rassicurazioni e di sapere che il mio prodotto arriverà in tempi ragionevoli, che risponderanno ad eventuali problematiche, che potrò fare un reso senza problemi, in 2 nanosecondi scelgo sicuramente il primo sito, no? Quindi non occorre neanche che mi faccia tanti pensieri e sicuramente farò l'acquisto da questo Sfera Ufficio, eccetera, eccetera. Ecco, con questo volevo semplicemente dimostrarvi quanto le recensioni siano potenti nel determinare la scelta tra un'azienda e un'altra, quindi tra me e il mio competitor. In questo caso questi di Comet si sono persi 1.600 euro che io sono qua pronto per spendere e li darò a quest'altro sito che ha un bel po' di recensioni con una buona media e vedo che rispondono alle recensioni anche quelle negative, dando se il cliente è insoddisfatto vedo che rispondono, cercano di risolvere la situazione e quindi questo è molto importante. Ok, sulle recensioni, come ho detto anche ieri, magari ci farò una diretta perché chiaramente è un tema che merita attenzione. Ciao ragazzi, buona serata.